Epocale Non oggi, non domani, ma un giorno, quando ti accorgerai di aver perso una persona, ti auguro di non trovarmi più, ti odierò, se potrò, altrimenti a mio malgrado ti amerò. L'amore come la lacrima nasce dagli occhi e cade nel petto, ed è difficile guarire di colpo da un amore durato a lungo, siamo come la natura, come un temporale, a volte abbiamo bisogno di urlare. Grazie